L'ho ritirata io a casa questa mattina. Ti avvertono che se non la pianti, se la prenderanno con la tua famiglia. Rassegnati, Nico. Lo devi capire. Non puoi fare niente da solo. Dall'eretta, Nicola. Noi siamo la tua famiglia. Voi avete notato come profumano i bambini. Come se niente al mondo li avesse ancora sfiorati. Nico. Vieni, amore. Mamma, portalo di sopra, per favore. Vieni, Giuliano. Vieni in braccio a nonna. Lo sai perché ti amo. Vuoi sapere che cosa di te che mi è sempre piaciuto? Il tuo orgoglio. Però ora il tuo orgoglio potrebbe costarci la vita. Nico, manda giù il boccone. Anche se corri il rischio di soffocarti. Rinuncia, Nico. Ti prego. Senti, cara. Non c'è niente a questo mondo che io non farei per la mia famiglia. Nessuno ci farà del male. Non devi preoccuparti. Non devi preoccuparti. Chiaro?